Ciao ragazzi, qui è M200Pol e sono in compagnia di un amico HiFrex e Miki, ciao a tutti ragazzi E siamo su LittleBigPlanet a fare una partitina Impossibile, non scherzo, magari è possibile Magari Proviamo E' la quinta volta che tentiamo di fare i commentari Per vostra informazione Prima o poi ce la faremo Stiamo registrando un like Quindi sappiamo la minchia di quello da dire Di quello che dobbiamo dire Anche dal che io la seconda volta cominciamo molto Ma ce la faremo ragazzi Wow, ecco, siamo già morti Il coccodrino mi stava mangiando Oh my god Oh mio dio Si è sopravvissuto, si è sopravvissuto Poi l'ho, poi l'ho Scappa, scappa, scappa Miki E' rotta la macella Maia, la bella, lascia l'altro, lascia l'altro Ma tanto è senza tempi Lo detto, ne ha rotto la macella E' vera dai, non puoi farci quel Questo vuoi dire, per le palle Lo stronzo e cccodrino di merda E' un po' di città, ci vuole Ma in cui si Incaimano, cazzo Non rontano, è che arriva un altro Ma non è un coccodrino, è un tirannosauro Cazzo è Aiuto, ma mi vuole mangiare Mi sto per mangiare Dìa, scappa Sto volando Sto volando Mi porta il coccodrino, tanto è senza Sì, ma anche le balene ci sono Però, che cazzo deve arrivare ancora Oddio, oddio Aia, quello lì ha ancora la bocca Quella ha ancora la bocca Io ci sono sotto E' proprio qua il fuorio della papilla Non deve andare sotto Scusa Aia Cazzo Ma cos'è, un capidoglio, un orso marino Che figliere Un orso polare nel mare Cazzo sta cosa No, ma ucciso Aia E anche a me Un ucciso Io mi po' l'hieno No, non si riesce Ma dai, ma potevamo andare in là Aia Ragazzi, non è finito come Aia Visto che sono solo due minuti Che facciamo a livello Ne facciamo un altro Giustamente Migliore Vediamo un po' Tototot Cos'è quello Ratchet e Clank No Optimus Prime Spongebob O Batman Gli incredibili MQ2 Ma che cazzo stai facendo BMX Ma che cazzo stai facendo BMX Ma che cazzo stai facendo BMX Come si fanno le facce Con le frecette WOOOOO WOOOOO Siamo con la stessa moto No, io sto so No, stai fermo No, fermo, Micky No, sta morendo, sta fermo Non vale però così Non è giusto Io se ho morto Ti sento ravido Non salire Non capi? Io sono teccato Oh la Guardate che bello Sto vinculando Paul Si diverte Sì, anche te ti divertivi Primo Eh, mo senza le moto Com'è che si fa? Bella ragazzi Riappiamo il livello Perché qui non si riesce Foto, foto Com'è che si fa? Con le frecce Bravo Sì Ho fatto Indicato Paul Pronti? Via Tieniti con R1 Mungolaide Che prima abbiamo sbagliato Per colpa tua Io l'avevo fatto giusto Eh ragazzi In Paul Position Sì, in Paul Position Prima ti stavo Non lo so Qualcosa del tipo Ammazzando Ma no, per scusa Guarda che lento che sei Non mi avresti mai No Ma sei arrivato prima Sei arrivato prima Ma alla fine Ti sei catapultato Ciao Ciao Ah ma io c'è proprio Dettaglio Scusate Sono mongolo io Tarzan e poi Tarzan No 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 È una puttana La mia Pure own age ragazzi Pure own age Ecco È pure own age De sto cazzo Pure own age Io Continuo a crepare Beh ragazzi Dai Non sono andato Tanto male Io 36 Lui 406 Direi che siamo lì Sì Siamo mortissimi Sì Salta ancora un po' Motti Facciamo un terzo livello E questo primo commento È giusto per arrivare a dieci minuti Mi stai facendo arrabbiare Dai vai Nivello di Spongible Ti prego Spongible A sinistra no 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 Bello breve Carino Ma già ragazzi Dimenticavamo di dire Che questo commento È stato fatto Per Oblivion Theater E per il canale di Papu Ah già Ragazzi Oblivion Theater E principalmente Paolo ha fatto il commento Di per sé Però Noi lo caricheremo Su Oblivion Theater In modo di Oltre sponsorizzare lui Far salire un po' No Dato che abbiamo Abbiamo avviato questo nuovo progetto Poi sapete di più Quando ci metterà il commentario iniziale Se ce la farà il nostro eroe No stiamo andando a fare il culo E dimmi che questo è un livello spettacolo Quale sono io? Non lo so Quello blu Qui lì era primo Ero Arda ragazzi Ecrobazia unica in questo livello Hai superato com'è La tua la mia cos'è Razzismo Guarda Sono più Ehm Ehm Sono più Veracea Non per molto Prevedo che troppo cadrai dall'amore Sì Cadi terra la moto Come prima Dai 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 ho vinto Ho vinto Ho vinto Già Non riesco ad uscire Non riesco ad uscire Non riesco a No dai Ho vinto un minuto Voglio la rivincita Se non mi dà la rivincita Non te l'ho vinta No no Ti sto ingroppando Facciamone un altro Facciamone un altro Dai No ti sto ingroppando Dai un altro livello Paolo Tanto abbiamo ancora del tempo Ragazzi un altro livello Un altro livello Lo stesso di prima Facciamo finta che sia un altro Sì se mi aspetti magari I giocatori non si bloccanti Io non arrivo Eccomi Sono overpower oggi Guardalo Come lo distacca Lo brucia in partenza Attenzione Impennata Impennata Mi piace Mi piace Che ero Adicono Un altro Accio Me Mi piace Per la Provazione Senta Poi E di Ragazzi In Un Grattimo Hein Comun Ho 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 Bene, torniamo al pod Qui è tutto ragazzi da M200Pol E iFraxMiki Alla prossima ragazzi Ciao ciao